Compleanno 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 Quale? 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Arancia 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 Tigre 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 Partire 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 Spazio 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 in profondità arancia arancia tigre tigre partire partire per per spazio spazio noi noi cassetta cassetta dovere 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 fiore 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 PC rendere pochi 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 parete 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 bottiglia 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 lieto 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 tasca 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 fino a fino a fino a fino a fino a piatto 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 dovere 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 fiore fiore rendere rendere pochi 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 parete parete buce bottiglia bottiglia Affairs bottiglia bottiglia lieto lieto centrale tast später Tasca Fino a Fino a Piatto Piatto Telecamera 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 Piazza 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 Grasso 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 Radio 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 Addio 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 Regina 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 Scrivi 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 Modificare Modificare Cuore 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 Pazzinare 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 pattinare telecamera piazza grasso radio addio regina regina scrivi scrivi modificare modificare cuore cuore pattinare pattinare costruire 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 appena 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 aperto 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 punto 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 grande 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 scalata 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 pericina signore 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 eccellente eccellente elenco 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 a partire a partire dal a partire dal a partire dal costruire azione costruire costruire appena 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 aperto aperto punto punto Grande Scalata Signore Eccellente Eccellente Elenco Elenco A partire dal A partire dal Famoso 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 Sbagliato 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 Parlare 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 Zucchero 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 Iari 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 Tetto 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 Sala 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 Tanto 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 Centro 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 parlare zucchero ieri tetto tetto sala sala francobollo francobollo tanto centro centro stasera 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 attraverso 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 dipingere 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 pane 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 solo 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 cittadina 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 su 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 lavaggio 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 Capo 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 Insieme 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 Stasera Stasera Attraverso Attraverso Dipingere Dipingere Pane Pane Solo Solo Cittadina Cittadina Su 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 Lavaggio Lavaggio Capo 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 Insieme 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 Pronto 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 Campana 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Adesso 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Mese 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 Marrone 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 Ristorante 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 Marrone Campana Campana Nelle Campana Che cosa? Che cosa? Mese. Mese. Marrone. Marrone. Ristorante. Ristorante. Scorso. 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 Piacere. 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 Villaggio. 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 Bruciare. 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 Bella. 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 Pecora. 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 rompere sciopero sciopero vestito vestito punto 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 scorso scorso bruciare bruciare bella bella pecora pecora rompere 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 sciopero sciopero vestito vestito punto punto presto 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 freddo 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 scatola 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 quando al di sopra di al di sopra di al di al di sopra di parco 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 catturare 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 perdere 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 terra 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 camminare presto freddo scatola quando quando al di sopra di al di sopra di parco parco catturare catturare perdere terra terra camminare camminare medico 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 questo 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 sporco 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 sale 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 trascorrere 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 incontrare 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 assetato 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 modello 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 tubo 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 disegnare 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 medico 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 questo questo sporco sporco sale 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 trascorrere trascorrere incontrare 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 assetato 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 modello modello tubo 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 disegnare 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 tubo così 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 stanco stanco vivere vivere blu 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 a a a a tenere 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 fritta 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 età età saltare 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 ponte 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 così così stanco stanco vivere vivere blu a a tenere fredda fredda età età saltare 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 ponte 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 ritorno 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 perno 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 via cub lesi ii cestino is ifier cestino molto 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 passaggio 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 luce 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 cucina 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 dicionario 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 ritorno ritorno gesso gesso perno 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 genere genere cestino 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 molto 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 passaggio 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 luce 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 cucina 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 dizionario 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 ala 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 guarda guarda Guarda, guarda, ufficio, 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 musica. Musica, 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 acquistare, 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 barca. Barca, barca, barca. Comporre. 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 Gratuito. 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 Hotel. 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 Formaggio. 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 Ala. Ala. Guarda. Guarda. Ufficio. Ufficio. Musica. Musica. Acquistare. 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 hotel formaggio formaggio amore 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 bianca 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 tirare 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 buco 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 sera sera lezione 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 vedervare vedere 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 nero godere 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 perdona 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 amore amore bianca bianca tirare buco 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 vedere vedere nero nero godere godere perdona perdona fatto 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 chitarra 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 tu sia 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 totale meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Debole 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 Tempo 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 Soffio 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 Ragazza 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 Nastro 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 Fatto Fatto Chitarra Chitarra Tu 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 Sia Sia Tempo Meteorologico Tempo Tempo Meteorologico Debole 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 Tempo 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 Ragazza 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 Nanna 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 Gruppo gruppo il colore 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 impostato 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 poco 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 ottenere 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 nome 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 lato lato nonna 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 gruppo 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 il il colore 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 nome lato fortunato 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 tenda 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 ricorda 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi sinistra sinistra televisione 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 aria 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 volere volere fortunato fortunato tenda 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 ricorda ricorda aria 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 fiume fiume Dormire? Volere? Biglietto. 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 Battere. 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 Manifesto. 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 Cugino. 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 Il prossimo. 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 Mondo. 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 Cugino. Copia. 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 Piangere. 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 Indirizzo. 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 Biglietto. Biglietto. Battere. Battere. Manifesto. Manifesto. Cugino. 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 Mangiare. Mangiare. Mondo. Mondo. Copia. Copia. Piangere. Piangere. Indirizzo. Indirizzo. Rosso. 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 Passo. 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 Mossa. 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 Calendario. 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 Gamba. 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 Seguire. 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 Asciutto. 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 Conservare. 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 riservare classe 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 collina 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 rosso rosso passo passo mossa mossa calendario calendario gamba gamba seguire seguire asciutto asciutto conservare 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 classe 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 collina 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 delfino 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 letto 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 Triste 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 Velocità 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 Immagine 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 Sotto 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 Pure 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 Io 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 Scemo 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 Stella Delfino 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 Letto Letto Triste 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 Velocità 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 Triste Appenzi Triste Mettere Triste L'istriste Triste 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 io io scemo scemo stella stella essere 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 signora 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 chiamata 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 vuoto chiesa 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 notizia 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 fuoco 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 a buon mercato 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 alto essere essere signora chiamata vuoto vuoto chiesa chiesa notizia fuoco a buon mercato a buon mercato problema problema alto alto sì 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 vicino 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 pieno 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 dritto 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 divertimento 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 Pasto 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 Hanedra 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 Sillabare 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 Ospedale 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 Linea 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 Si Si Vicino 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 Divertimento Divertimento Pasto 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 Hanedra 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 Divertimento Paticso 낮 System Disco Eccitare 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 Cibo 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 Cura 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 rosa pavimento pavimento conoscere conoscere meravigliarsi meravigliarsi carne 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 tempio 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 una volta colpire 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 esercizio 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 Soffitto Spesso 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 Indietro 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 Riempire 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 Carne Carne Tempio Tempio Genocchio Genocchio Una volta Una volta Colpire Colpire Esercizio Esercizio Soffitto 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 Spesso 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 Indietro indietro riempire copertina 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 occhio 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 figlia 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 carta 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 foglia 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 risposta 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 nord montagna pomodoro pomodoro cantare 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 copertina copertina occhio occhio figlia figlia carta carta foglia foglia risposta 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 nord nord montagna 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 pomodoro pomodoro cantare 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 arrabbiato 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 giù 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 moneta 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 stimere spingere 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 mettere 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 Isola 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 Diventare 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 Crescere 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 Piscina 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 Arrabbiato Arrabbiato Giù Giù Moneta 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 Orso Orso Spingere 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 Mettere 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 Isola Isola Piscina Diventare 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 Crescere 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 Piscina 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 Davanti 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 pianta pollo penna dare dare crema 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 bisogno bisogno ciao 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 vacanza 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 davanti davanti pianta pianta pollo pollo penna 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 dare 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 roccia roccia crema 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 taglio squadra calzino panchina tra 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 negozio negozio pagare pagare hamburger hamburger magro magro taglio taglio squadra squadra calzino calzino panchina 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 tra tra a negozio pagare pagare hamburger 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 panchina ma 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 stupido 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 panchina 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 piscina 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 padanha cielo sorella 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 scrivania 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 poi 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 interruttore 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 stupido stupido perdere perdere uso uso piede pesce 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 cielo cielo sorella sorella scrivania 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 poi poi interruttore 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 lontano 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 si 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 introdurre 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 Bacchette Bacchette Strada Morire Morire Settimana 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 Aereo Aereo Fumo Fumo Labbro Labbro Lontano Lontano Sì Sì Lontano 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 Fumo Labbro Labbro Rifiuto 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 Maniglia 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 Presto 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 Prima Prima colazione Prima colazione Prima colazione Molti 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 Lontano Inchiostro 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 Appartamento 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 Bellissimo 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 Accadere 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 Rifiuto Maniglia Maniglia Presto Presto Prima colazione Prima colazione Molti Molti Inchiostro Inchiostro Candela Candela Appartamento Appartamento Bellissimo Bellissimo Accadere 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 Ombrello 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 pensare mucca motore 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 righello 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 ragazzo ragazzo data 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 vincere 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 storia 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 giardino pensare pensare mucca mucca motore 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 righello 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 ragazzo ragazzo motore data data vincere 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 palla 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 prendere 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 lampada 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 corto corto linea linea pantaloni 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 violino violino cerbo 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 palla palla città città prendere lampada lampada treno treno corto corto legna legna pantaloni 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 violino violino cerbo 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 pace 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 svegliare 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 gusto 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 vento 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 viaggio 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 prima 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 pera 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 ogni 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 deve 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 orecchio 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 pace Pace Svegliare Svegliare Gusto Gusto Vento Vento Viaggio Prima Prima Pera Pera Ogni Ogni Deve Deve Doccia Doccia Morbido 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 Ré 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 Mille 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 Ré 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 Scuola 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 Pezzo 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 Doccia Doccia Morbido Morbido Re Re Mille Mille Hanno Hanno Può Può Spalla Spalla Mai Mai Scuola Scuola Pezzo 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 Vendere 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 Nazione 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 Dito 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 Nota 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 Cervatta Cravatta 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 Cipolla Libro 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 Ciotola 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 gatto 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 estate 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 vendere vendere nazione nazione dito dito nota collo collo ciotola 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 esempio esempio giorno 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 mezzo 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 riposo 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 bastone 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 bambola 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 autunno pomeriggio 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 camera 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 via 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 esempio esempio giorno giorno mezzo mezzo riposo riposo bastone bastone bambola bambola autunno autunno pomeriggio camera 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 via via simpatico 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 uomo ghiaccio dimenticare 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 pericoloso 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 uovo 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 mela sedia sedia largo largo simpatico simpatico uomo uomo ghiaccio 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 dimenticare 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 uovo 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 mela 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 sedia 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 largo largo basso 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 guida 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 giocattolo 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 Amico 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 Bagno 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 Leggere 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 Nascondere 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 Permettere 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Fare Fare Guidare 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 Giallo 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 Giocattolo Giocattolo Amico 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 Nascondere. Permettere. Permettere. I soldi. I soldi. L'agro. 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 Ranzo. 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 Cappello. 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 Bagnato Bagnato Avere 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 Lavoro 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 Lago Lago Razzo Cappello Campo Campo Tutti Tutti Astuccio Correre Bagnato Bagnato Avere Avere Lavoro Tavola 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 Destra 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 Tavola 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 Alcuni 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 Giovane Giovane Animale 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 fino vero? vero? pratica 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 tavola destra trova sapone sapone alcuni alcuni giovane giovane animale animale fino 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 vero? vero? pratica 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 borsa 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 lungo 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 con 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 fissare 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 o memorizzare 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo abbastanza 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 caffè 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 scimmia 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 borsa borsa lungo lungo con con fissare fissare o o memorizzare memorizzare in ritardo in ritardo abbastanza abbastanza caffè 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 scimmia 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 film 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 finestra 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 foglio qui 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 le scale le scale le scale le scale polizia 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 notte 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 casa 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 luna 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 abiti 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 film film finestra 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 foglio foglio qui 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 le scale le scale le scale polizia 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 e le scale le scale casa luna luna abiti abiti spiagge spiagge gioco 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 mucca bocca taglia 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 gettare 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 capitano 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 pranzo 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 insegnare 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 uccello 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 presente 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 spiaggia spiaggia gioco gioco bucca bucca taglia taglia gettare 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 capitano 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 pranzo pranzo uccello insegnare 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 uccello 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 insalata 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 chii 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 vloce vloce veloce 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 si cucinare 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 raccogliere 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 accanto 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 Mercato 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 Insalata Insalata Braccio Braccio Chi Chi Calcio Calcio Veloce Veloce Sì Sì Cucinare Cucinare Raccogliere Raccogliere Accanto Accanto Mercato Mercato Camion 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 Nube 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 Due Due volte Danza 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 Bene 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 Palloncino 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 Domanda Bambino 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 So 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 Atto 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 Camion Camion Nube Nube Due volte Due volte Danza Danza Bene Bene Palloncino Palloncino Domanda Domanda Bambino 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 So So Atto Atto Aderire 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 in giro chiuso dove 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 come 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 solito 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 maglione maglione lettera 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 caramella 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 medicare caramella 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 In giro. Chiuso? Chiuso? Dove? Dove? Come? Come. Solito. Solito. Maglione. Maglione. Lettera. Lettera. Caramella. Caramella. Cena. Cena. Finire. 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 Come. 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 Di. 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 Tulipano. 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 Vapore. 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 Grazie. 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 Fra. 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 Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Biblioteca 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 Ripetere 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 Finire Finire Come Come Di Di Tulipano Tulipano Vapore Vapore Grazie Grazie Fra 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Biblioteca Biblioteca Ripetere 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 Gallina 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 rotolo paio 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 raccontare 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 e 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 berretto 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 portare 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 contento contento dispessore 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 silenzioso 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 superiore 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 quello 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 sorpresa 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 telefono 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 figlio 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 lei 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 primavera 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 pulsante volontà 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 silenzioso silenzioso superiore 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 quello sorpresa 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 telefono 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 figlio figlio e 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 pulsante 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 volontà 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 sedersi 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 imparare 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 est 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 cane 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 mostrare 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 forte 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 aiuto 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 male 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 padre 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 affamato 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 sedersi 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 imparare imparare est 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 cane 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 mostrare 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 forte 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 aiuto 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 male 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 aiuto aiuto ades cucchiaio benvenuto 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 lento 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 ascolta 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 spiacente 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 tamburo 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 toccare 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 Sopra. Arcobaleno. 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 Modo. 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 Cucchiaio. Cucchiaio. Benvenuto. Benvenuto. Lento. Lento. Ascolta. Ascolta. Spiacente. Spiacente. Tamburo. Tamburo. Toccare. Toccare. Sopra. Sopra. Arcobaleno. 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 Modo. Modo. Forchetta. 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 pionoforte bicchiere bicchiere mattina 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 condurre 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 autobus autobus diapositiva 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 chiedere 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 tè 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 famiglia forchetta forchetta pionoforte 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 bicchiere bicchiere mattina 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 diapositiva diapositiva chiedere chiedere tè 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 famiglia famiglia torta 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 Cavallo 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 Camicia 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 Porta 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 Odiare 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 Capelli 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 Buio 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 Luminosa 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 Argento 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 Zio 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 Torta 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 camicia porta odiare capelli capelli buio buio luminosa luminosa argento argento zio zio verde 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 in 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 venire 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 orologio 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 Ridere Pino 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 Festa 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 Specchio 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 Combattimento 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 Naso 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 Verde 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 In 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 Venire Venire Orologio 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 Ridere Ridere Pino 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 Combattimento Naso Naso Dente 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 Domani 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 Provare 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 Donna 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 Verdura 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 Tempesta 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 Diario Diario Dario Diario Diario Dolce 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 Stretto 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 Morto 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 Dente Dente Domani Domani Provare Provare Donna Donna Verdura Verdura Tempesta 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 Diario Diario Dolce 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 Stretto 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 Il giro Il giro Il giro Bandiera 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 nuovo nuovo lui lui numero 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 uccidere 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 angolo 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 impaurita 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 milione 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 il giro il giro il giro bandiera bandiera stessa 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 nuovo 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 lui lui numero numero uccidere uccidere un giro uccidere ingore angolo angolo un giro ingore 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 piccolo trasportare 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 caldo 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 pulito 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 banca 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 la neve la neve la neve mare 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 facile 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 fine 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 sposare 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 piccolo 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 trasportare trasportare just extra subito la sea banca la neve mare facile fine sposare matita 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 guanto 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 corpo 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 lotto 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 scarba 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 frutta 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 tiro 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 oro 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 ora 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 acqua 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 160 e sangue lotto scarba scarba frutta frutta tiro tiro oro oro ora ora acqua acqua leone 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 inviare occupato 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 burro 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 notare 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 metà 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 indossare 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 persone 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale spazzola spazzola leone inviare inviare occupato occupato burro notare notare metà indossare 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 persone persone gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale altro sempre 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 giro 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 taxi taxi grigio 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 turno sabbia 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 marzo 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 ma ma dio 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 altro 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 sempre giro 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 tutto giro sono giro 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 Marzo Marzo Ma Ma Dio Dio Dollaro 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 Dire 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 Piano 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 pilota albero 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 corso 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 pagina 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 forma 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 minuto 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 dollaro dollaro dire dire piano piano sorriso sorridere sorriso sorridere pilota pilota albero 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 corso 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 pagina pagina forma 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 minuto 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 giocare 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 qualunque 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 Gonna Speranza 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 Cerchio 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 Inverno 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 Erba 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 Restare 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 Difficile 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 Madre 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 Qualun Qualunque Gonna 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 Speranza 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 Cerchio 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 Inverno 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 Coe Erba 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 rim Difficile Difficile Madre Madre Parola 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 Malato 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 Pioggia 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 Latte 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 Grido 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 Coltello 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 fa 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 vecchio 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 banana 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 stagione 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 parola parola malato malato pioggia pioggia latte latte grido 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 coltello coltello fa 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 vecchio vecchio banana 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 stagione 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 metropolitana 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 Patauta. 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 Pirki. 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 Stazione. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Scusa. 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 Mano. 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 Tavolo. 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 Bicicletta. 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 Attraversare. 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 Metropolitana. Metropolitana. Patata Patata Perché Perché Stazione Stazione Dietro a Dietro a Scusa Scusa Mano Mano Tavolo Tavolo Bicicletta Bicicletta Attraversare Attraversare Sognare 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Non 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 Dopo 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 Pusto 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 Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Stufa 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 Menzogna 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 Servizio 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 Sognare Sognare Azienda agricola Azienda agricola Non Non Dopo Dopo Melone Melone Pusto sedere Pusto sedere Ovest Ovest Stufa Stufa Menzogna Menzogna Servizio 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 Uva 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 La La Giungla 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 Pazzo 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 Piedra Piedra Pietra pietra nel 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 chiave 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 guerra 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 uva uva la la giungla giungla pastello pastello pazzo visita visita pietra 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 nel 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 il chiave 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 guerra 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 sentire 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 odore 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 sole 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 sauce potrebbe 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 succo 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 Volare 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 Cancello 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 Posto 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 Stampare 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 Ricco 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 Odore Odore Sole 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 Potrebbe Potrebbe Succo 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 Volare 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 Cancello Cancello posto posto stampare stampare ricco ricco all'uno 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 inizio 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 opportunità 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 sicuro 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 olio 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 nave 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 cappotto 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 centinaio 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 la minestra la minestra la minestra la minestra tazza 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 all'uno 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 inizio inizio opportunità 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 sicuro sicuro olio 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 Centinaio La minestra La minestra Tazza Tazza Sè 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 Aspettare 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 Metro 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 Fratello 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 Piace Maiale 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 Arrivo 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 Capire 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 Strano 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 Se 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 Aspettare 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 Metro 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 Fratello Fratello Piace Maiale Arrivo Capire Capire Strano Pesante Suono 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 Cartello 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 Cosa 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 Infermiera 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 Gomma Gomma Cancellare Gomma Per Cancellare Rumore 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 Capitale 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 Sud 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 Povero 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 Squillare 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 Suono Suono Cartello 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 Cosa Cosa Infermiera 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 Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Rumore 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 Capitale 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 Sud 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 Povero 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 Squillare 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 bere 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 mese commercials supermercato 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 Ancora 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 Studia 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 Posta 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 Genitore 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 Aroporto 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 Arriso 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 Giusto Fragola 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 Bere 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 Supermercato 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 Ancora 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 Studia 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 Posta Posta Genitore Aroporto Riso Giusto Giusto Fragola Fragola